Anche dietro un bel sorriso può nascondersi qualche problema. E' qui che la placca diventa tartaro. Neo-Emoform rimuove la placca proteggendo smalto e gengive. Emoform TAT, trattamento antitartaro, tiene lontano il tartaro e prolunga l'efficacia di Neo-Emoforma. Per un sorriso senza placca e tartaro, Neo-Emoforma dentifricio ed Emoforma TAT trattamento liquido. Neo-Emoforma